ho il tuo naso ho il tuo naso aiutami il cazzo del mio la gravata è malvagia ma non c'è non farmi tanto male ciao archimetro guardasmi, annusa il mio fiore il bottone è utile, attenzione che cavo ti prende? è livellato ti salverò io attivazione vuoi patata perchè l'hai fatto? no il bar non sopportare cosa ho fatto no ditemi figli che li amo no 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 ahhhhhh